There's a new world coming And it's just around the bend Seguimi, voglio mostrarti una cosa Ma promettimi di non scappare via There's a new world coming Mi regresti la corda intorno alla vita? And it's just around the bend Tienila forte Aspetta, che succede? Vieni a conoscere gli altri Jake, puntualissimo Miss Peregrine, piacere di conoscerti È invisibile Certo, nel linguaggio comune siamo noti come speciali È un genere eccessivo che si tramanda in famiglia Aria è la mia specialità Già che le nostre qualità non si adeguano al mondo esterno Viviamo in luoghi come questo Per stare al sicuro creiamo dei loop temporali Il loop memorizza le ultime 24 ore Se resetti il loop, puoi rimanere qui per sempre Sapevo che eri uno di noi da quando sei nato E ora che impari cosa sei in grado di fare Ma io sono uno normale No, non lo sei Sei nato per proteggerci Da cosa? Li chiamiamo Hollow Ci danno la caccia da secoli per i nostri poteri Ti assicuro che stiamo arrivando Tu hai la possibilità di fare una cosa che cambierà tutto Promettimi una cosa, Jake Abbi cura di tutti loro Lo prometto Mio padre diceva che era già stato scoperto tutto Non tutto, Jake Ciao Ciao